non è papaglia è andata una sola non l'hanno venduto per cane io sono un cieco lui da comprare un cane mi ha detto piccami non è papaglia si pensa che è un cane mi ha dato una sola mi ha detto che era Luca mi era venuto lì in giovedì mi ha dato quinta che è quinta abbaglia ti prego Peppino abbaglia no vedi hai una carezza e vabbè impiegheremo tempo vai vabbè lontanate è un rischio lontanate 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 non è un paio di città io voglio lontanate è una bella saluta Sì, sì, sì. come è venuto in mente della sciamma al mirano io sono l'albero della vita hai visto come sto a fare per lavare la posta, ah giri, l'albero della vita, che è diventata? l'albero della, mi tocca a lavare la piccola chi è che mi picca? facetemi un po' la vita l'albero della città l'albero della città la città si è scattato il padre, si è scattato la pinta cosa si sa che è stato io? si è scattato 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 la pinta si è scattato la pinta le fotografie per favore perchè quando va allo sommetero fai fotografie allora qua perchè? poi sta da pieno sono industriali tasco guarda che prima l'elettrocarbonio vengalo vengalo hanno fatto mangiare tutto l'elettrocarbonio è andato a mangiare tutta la città hanno mangiato non è più buono quello che si sa vasca lo è più buono guarda qua vengono vengono facciamo si vengono vengono questo è più che l'invito per la sveltina e ce ne faccio a che chi ne vai tu facciate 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 allora dove c'era un poeta la senta qui stai qui mi chiederei veramente questo questo grande amore l'amore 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 sono tu e tu e tu che sei dimmi perché quando penso penso solo a te dimmi perché quando vedo non mi piace vuoi direci qualcosa perché ci vediamo io ti hai rafforato a potuto sta casa perché ci hai preso a doppia vallata ci hai dato l'uso di un gesto neppe deve cucinare e non mi piace ma stai spettando vai se posso a me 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 con i effetti nata signora a me a me a me signora ti stavo guardando io stessa mi resto mi sono la signora me vanno a te stai cadito che stai a te stai cadito siente si com'è tanta bellissima vita dai coagliullosi come tu fai a te, come fa prima? vanno a prendere una scopa vanno a prendere una scopa ma pure una mica tanta grossa sa una così, ma la rientra qua su così, io c'è molto su sempre mi vanno a dire perché la mia c'è una grande rosina ma tu hai conosciuto? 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 guardate como serve guarda la parata, guarda la parata che ti fa guarda la parata che ti fa fa era morta era monta No, la patante è un supporto al lavoro, solo chi lavora poi alla patante, scusi è. Ministro, scusi, sono dietro di lei. Ah, qualche questo qui va di un mese. Ma è un'atleta lei, è un'atleta. Guarda, io non faccio le parlimpiadi, no, mi faccio fare. Una piccola, no, ma io dico una piccola, non dico la pezzio perché per esempio... Ma di che ne accompagni? E' una vita, non faccio fare, non faccio fare, non faccio fare, non faccio fare, non faccio fare. Ma faccio fare con il ministro, ministro, vieni qua con l'operaio, vieni qua con l'operaio. Venga, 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 ministro, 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 ma ci abbiamo visto. Ma vabbè riconosciuta? Ma quanta ricchezza questa, ma io sono conosciuta. Sono la donna chiamata per il collo. Ma dobbiamo sapere, queste persone, quando le mangi in pensione? Ma ti ho fatto l'inizio, Mario? Come facciamo, Mario? Come facciamo, noi dico, io non faccio i piedi tutto ciò, tutto ciò, Mario e il mondo. Faccio i piedi. Eh, Mario, Mario e il mondo, chi lo presenta? Mario, io chiedi, com'è Mario adesso? E lo sprende com'è Mario? La borsa? E' stato allenato. E' possibile, ma abbiamo anche i giovani palti della scuola che possono partecipare a arricchire questa grande città. Guarda, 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 questo ha fatto la guerra, tre guerre e non lavorate mai. E vi siete tutti in guerra, capite? E ci siete lavorate, come la voglia. Guarda, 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 guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, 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 guard Che spettacolo, che spettacolo Che spettacolo, che spettacolo Che spettacolo, che spettacolo Che spettacolo, che spettacolo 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 Che spettacolo